Buce eh? Sì Dieci Quattro Tre Due Uno Dai Destra Sinistra Quattro In al verde Destra Cinque Cinquanta Cinque Questa Cinquanta Destra Sei Alla stradina Per attento Destra Tre Tieni Mezza Piazzola Subito Sinistra Quattro Meno Lunga Dopo Fine Tondo Cinquanta Destra Tre Mezz'ora Il tieni Cinquanta Tre Mezz'ora Il tieni Questa Cinquanta Dosso Dritto Trenta Sinistra Sei Lunga Su dosso Trenta Attento Stacca Cambia asfalto Scivola Sinistra E destra Due Secca Sinistra E destra Due Secca Per Sinistra Due Chiude Inizio Staccionata E subito Destra Tre Lunga Apre Cento Tre Lunga Apre La destra Questa Cento Attento Rai Tornante Destro Per Sinistra Tre Meno Prima Del paletto Bianco E destra Sei Per Destra Sei Per Dopo Inizio La Sinistra Quattro Stretta Non Tagliare Per Destra Quattro Meno Meno Prima Gobba Subito Sinistra Quattro Meno Lunga Fine Tondo Chiude Subito Cambia Asfalto Attento Stacca Prima Del rail Destra Due Chiude In Sinistra Tre Meno Chiude Al Gobbo E subito Destra Cinque Tien Mezzo Tondo Per Sinistra Tre Dopo Paletto E subito Destra Tre Fino Livo Chiude Subito Sinistra Quattro Dopo Fine Chiude Tre In Sinistra Quattro Fine Tondo Per Destra Tre Mezzo Del Vai Cinquanta Arrai Sinistra Tre Meno Meno Arrai Sinistra Tre Meno Meno Arrotto E subito Destra Tre Inizia Iola Destra Tre Inizia Iola E subito Sinistra Quattro In Sinistra Tre Al Gobbo E subito Destra Tre Occhio Dosso Per Sinistra E Destra Tre Destra Tre Subito Sinistra Quattro In Destra Quattro Cinquanta Attento Sinistra Due Inizio Casavai Dugento Due Inizio Casavai Dugento Dassù Destra Sei Cinquanta Attento Stacca Allo Stile Per Destra Tre Siepe Cinquanta Attento Stacca Sul Dosso Madonna Putana Eccoci Ecco Ecco Madonna Putana Attento Stacca Sul Dosso Sul Dosso Subito Sinistra Tre Meno Meno Inizio Muretto Non Tagliare Inizio Tre Meno Meno Tranquillo Inizio Muretto Non Tagliare Per Destra Seicento Dosso Dritto Vai Dugento Attento Attento Sinistra Quattro Gobbo Stradina 100 Dai Tranquillo È Al cartello Dosso Molta Attenzione Stacca Sinistra Tre Fine Rotto In Tre Fine Rotto In Sinistra Tre Fine Rotto In Destra Tre Tieni Fine Tondo Per Destra Tre Meno Dopo Livo 150 Sinistra Tre Fine Zebra E subito Sinistra Quattro Allo Spilogo Sfiora Palo Allo Spigolo Sfiora Palo E subito Sinistra Tre Chiude Due Per Sporca Destra Quattro 150 Quattro Alla Destra 150 Vista Molta Attenzione Sinistra Quattro Meno Alza Socchio Sporca Per Stai al centro Attento Stacca Destra Due Fine Aiola In Sinistra Quattro Sporca In Destra Cinque Inattento Sinistra Tre Meno Arrotto Non Tagliare E subito Sinistra Quattro Meno Per Destra Quattro Al primo Fico Al secondo Fico Chiude Tre In Destra Tre Meno Prima Del Palo Tieni In Prima Del Palo Tieni In Sinistra Tre Meno Fine Tondo Stretta E subito Destra Tre Albero E subito Sinistra Tre Meno Fine Chiude Tondo Tre Meno Chiude Fine Tondo 50 50 Su Dosso Molta Attenzione Destra Quattro Meno Non Tagliare Il Capanno Per Dosso E subito Destra Quattro Meno Inizio La Sporca Per Attento Stacca Destra Due In Destra E sinistra Quattro Meno Meno Tieni Quattro Meno Meno Tieni Per Metà Piazzola Destra Tre Tieni E subito Sinistra Quattro Mezzo Tondo Per Destra Cinque Vai Dugento Cinque Vai Dugento All'alberone Lassù Sinistra Sei Su Dosso Pieno Dugento Sei Su Dugento Attento Stacca Inizio Rete Sconnessa In Destra Tre Cambia Asfalto Destra Tre Cambia Asfalto In Sinistra Quattro Trenta Sinistra Cinque Sud Dosso In Attento Stacca Sinistra Due Alfico Sporca Due Alfico Sporca Per Destra Tre All'alberino Vai Per Destra Quattro Meno Meno All'albero Tieni Quattro Meno Meno All'albero Tieni In Sinistra Tre Fine Tondo Occhio Scivola In Attento Inversione Destra Stai Largo Anticipa Mano Per Destra Tre Subito Sinistra Quattro Meno Al Capanno E Subito Sinistra Tre Alla Seconda Zebra Vai Subito Destra Il muro Gobbo E Subito Sinistra Cinco Meno Tondo Lunga Sul Scivola Tieni Sul Scivola Tieni In Destra Quattro Meno Meno E Subito Subito Sinistra Quattro Meno Mezzo Tondo Quattro Meno Mezzo Tondo Subito Destra Sinistra Tre Al cartello Vai In Destra Cinque Trenta Al cartello Sinistra Tre Tieni Trenta Tre Tieni Trenta Sinistra Quattro Meno Mezza Ringhera Attento Scivola Quattro Meno Mezzo Attento Scivola Dugento Avvista Destra Tre Meno Meno Dopo Bianco Due Tempi Occhio Scivola Vai Per Sinistra Quattro Chiude Sinistra Quattro Chiude Tre Al verde La sinistra Quattro Chiude Tre Al verde In Attento Inversione A Car Sinistra Anticipa Meno Vai In Destra Tre Lunga Vai Tre Lunga Vai Per Destra Cinque In Sinistra In Sinistra Sei Lunga Il cartello Due Tempi Sei Lunga Il cartello Due Tempi Trecento A Vista E Attento Scicanna Entra Destra E Destra Sei Fine Tondo E Subito Sei Fine Tondo Questa E Subito Sinistra Quattro Meno Lunga Diventa Tre Chiude Sul Ponte Vai Cento Diventa Tre Chiude Sul Ponte Vai Cento Destra Tre Prima di Inizio Chiude Alla Seconda Zebra Due Tempi E Subito Chiude Alla Seconda Zebra Due Tempi E Subito Sinistra Tre Chiude Alverde Aggancia Alverde Aggancia Due Chiude Chiude Sinistra E Subito Destra Tre Apre Per Destra Quattro Inizia Iola E Subito Attento Destra Quattro Meno Meno Inizio Rail E Subito Sinistra Quattro Fine Tondo Sinistra Quattro Fine Tondo Questa E Subito Destra Quattro Fine Tondo Per Sinistra Cinque Il Primo Paletto Bianco E Subito Destra Sei Vai Cinquanta Alla Zebra Occhio Tornante Destro Apre Alla Zebra Occhio Tornante Destro Apre Eccola Trenta Sinistra Quattro Sul Dosso E All'albero Subito Destra Quattro E Subito Subito Attento Stacca Sinistra Quattro Mezzo Tondo Quattro Mezzo Tondo Questa Subito Destra Quattro Fine Tondo E Subito Attento Sinistra Tre Chiude Due Paletto Bianco Prima Della Stradina Pietra Vai In Destra Quattro Lunga Trenta All'è Rotto Destra Cinque Trenta Arrail Molta Attenzione Sinistra Tre Tieni E Subito Destra Quattro Mezzo Tondo Per Al cartello Destra Quattro Meno Subito Attento Sinistra Tre Mezzo Tondo Subito Destra Quattro Dentro Per Destra Cinque Dentro Trenta Destra Quattro Al primo Paletto Trenta Attento Sinistra Tre Meno Al primo Paletto Sinistra Tre Meno Primo Paletto In Destra Tre Mezzo Tondo Non Tagliare In Sinistra Quattro Due Tempi In Quattro Due Tempi Stai Tranquillo In Destra Sei Trenta Attento Al Gersi Tornante Sinistro Trenta Destra Sei Tieni Per All'albero Destra Cinque Diventa Quattro Al bianco Chiude Tre Al paletto Rosso Trenta Diventa Quattro Al bianco Chiude Tre Trenta Sinistra Tre Prima Ultimo Paletto Bianco Duecento Attento Prima Il cartello Stacca Sinistra Tre Tieni In Tre Tieni In Destra Quattro Meno Fine Tondo E Destra Quattro E Subito Attento Destra Tre Chiude Alla Zebra In Tre Chiude In Destra Quattro Trenta E Fine Baffa Culo Madonna Pulita Della Madonna Accidenta A me Quando Ho fatto La Staccata Di Cazzo Un Pediatro Stato